via l'alzato via mettiamo le mani al tappo io ero io ero io ero io ero io ero io ero è una manifestazione pacifica e sarà da voi ragazzi nessuno sta a fare male Ate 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 abbiamo tutti le mani alzate Abbiamo tutte le mani alzate Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Sì!